ecco i danni che ho fatto da 30 metri quattro bucanini uno due tre quattro e uno cinque belli mi piacciono fatti così molto carini sì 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 sono sexy guarda che bel buco tondo e di là sul legno c'è il buco del pallino che sniper ragazzucca fra un po' smor quanta gente che c'è nel mio parco puttana Eva ciao ciao da 30 metri sono un mago